Voi avete voluto un trono in roccella, donde spargete da secoli il tesoro delle divine grazie sui vostri devoti. Dalla romita valle della grazia, ove sorge il caro santuario dedicato al vostro culto, rivolgete benigni ai vostri occhi pietosi sui miseri figli di Eva. Accogliete le nostre suppliche, Immacolata Regina, e continuate a spargere sui poveri e sugli afflitti le vostre grazie di salute, di perdono, di conforto, di pace e di amore. O piena di grazie, Clementissima Regina, speranza nostra, pregate per noi. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Mater divine grazie, ora pro nobis. Oh,
assunta dei principati, più invincibile delle potestà, più eccelsa delle virtù, più elevata delle dominazioni, più maestosa dei troni, più risplendente dei cherubini, più ardente dei serafini, le schiere angeliche, il coro dei patriarchi e dei profeti, degli apostoli e dei confessori, dei martiri e delle vergini, e l'esercito immenso dei santi e dei beati, vi proclamano loro regina e vi salutano figlia, sposa e madre di Dio. La terra tutta vi invoca porte del cielo, rifugio dei peccatori, salute degli inferni, consolatrice degli afflitti, terrore dell'inferno e madre di misericordia. O beatissima regina, che riempiste di Spirito Santo la cugina Elisabetta nella vostra visita ad Ebron, e santificaste il Battista chiuso ancora nel seno materno, riempite le anime nostre di celesti grazie in vita, e specialmente nell'ora della morte. O piena di grazie e benedetta fra le donne, nostra speranza, pregate per noi. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Madre, divine grazie, ora per noi. Speranza nostra salve, a te torniamo, esuli
e mostraci dopo che sei Signore Gesù, il frutto benedetto del seno tuo, o clemente, o pia, o